Ok, siamo a Cannonball Il scatto è pronto a partire sulla luna Abbiamo il manometro che sta per caricare i bar Quando si accende la luce verde Cacci quei due funghi con le mani Sta riempiendo così Stava che sta riempiendo Raga, questa è la rampa Ma come vibra, ma come vibra Oh, i bar sono pronti Sono pronti Quando arriva su bar, ma quando diventa verde Ci siamo, ci siamo Aspetta, te lo dico io Semaforo verde, vai man Vai man Fazzesco Dov'è?